Il Milazzo fa valere ancora una volta la legge del Marco Salmeri, batte anche il Città di Misterbianco e inanella così la quarta vittoria di fila su altrettante gare giocate. I rossoblù di Bognanni con un gol per tempo si sbarazzano dei catanesi, confermandosi in testa al girone B di eccellenza a punteggio pieno insieme al Modica. I mamertini approcciano bene alla sfida, provandoci subito con il destro di Corso su assistenza di La Spada, che però si perde largo. Il Misterbianco risponde poco dopo con la botta di Barbaro che sfiora di un soffio il palo. Poi però il Milazzo torna a spingere. Al minuto 38 La Spada di testa fa le prove del gol, trovando nell'occasione la deviazione in angolo di Biondi. Vantaggio che arriva infatti dal corner successivo, quando l'attaccante classe 2001, appostato sul secondo palo, mette alle spalle del portiere il pallone che fa esplodere di gioia i tifosi rossoblù. Per La Spada si tratta della seconda rete in campionato. Nella ripresa il Milazzo torna subito a spingere dopo qualche tentativo operato da Scolaro prima, destro che si perde largo. Diallo poi, conclusione mancina dal limite, bloccata da Biondi, e Cari subito dopo che da posizione vantaggiosa calcia alto sulla traversa. I rossoblù fanno centro al minuto 55 quando Dama di testa gira in rete la punizione di Gatto, facendo così Milazzo 2 Misterbianco 0, e per il classe 2001 si tratta del secondo gol in campionato. I locali controllano poi il doppio vantaggio senza affanno e nel finale sfiorano anche il tris, prima con Gatto il cui destro trova un super Biondi a dirgli di no, e poi con Ozaue che dal successivo corner di testa manda di un soffio al lato. Il 2-0 finale consegna al Milazzo il punto numero 12 che consente ai rossoblù di mantenere la testa della classifica insieme al Modica, potendo anche vantare l'attacco e la difesa migliori del girone B.